Dovrebbe essere quasi tutto pronto per la sesta corsa dall'Arcoveggio di Bologna, una prova per i puledri. Un attimo di ritardo visto che Dani non voleva girare alla dritta, Antonio Di Nalo l'ha buttata in pistino per poi passare nell'erba. Ora sembra essere tutto a posto con i puledri che vanno a disporsi dietro alla macchina. Una prova di ottima qualità. Sono 2 anni vincitori da 3 a 15.000 euro in carriera, curiosità per diversi soggetti che sembrano prospetti sicuramente interessanti, forse anche di prima categoria. 1 Dani, 2 Daniela Coll, 3 Dudu Jet, 4 Dalia Dino, 5 Dumane Dasti, 6 Django AS, in seconda fila 7 Divina Trio, 8 Dulcinea di Casei, 9 Miley Scott. L'allineamento è completo, i cavalli entrano in dirittura e lo starter accelera. Lotta per il comando, l'errore di Daniela Coll. Provano ad andare davanti Dudu Jet, Dalia Dino e Dumane Dasti, con Dudu che rientra, Dalia, Dumane che è svelto a fare la manovra e parcheggiare in seconda posizione, tagliando così fuori Dalia Dino, che si ritrova allo scoperto, i primi 200 passati in 14,5. Dudu Jet in vantaggio, Dalia Dino all'esterno, in pariglia esterna subito Django AS, lungo i birilli Dani a precedere Divina Trio, quindi Miley Scott che va a fare la terza pariglia al largo, 30,5 per i primi 400 metri di corsa, con Pietro Gubellini che rallenta il ritmo in Saki alla figlia di Gugu Gaga, che guida il gruppo con spesa relativa perché è andato davanti abbastanza facile, ora fa 47 per i primi 600 metri. Passaggio davanti alle tribune con in vantaggio Dudu Jet, allo scoperto Dalia Dino, lungo la corda Dumane Dasti, in pariglia Django AS a precedere Miley Scott, 1-2,5 per la metà gara di Dudu Jet, che guida sempre il gruppo nei confronti di Dumane Dasti. Dalia Dino allo scoperto, Django S in pariglia, aspetta ancora a far la mossa Miley Scott al chilometro in 1,18. Ora ovviamente il ritmo inizierà ad aumentare con Dudu Jet che viene attaccata da Dalia Dino, che sulla dritta opposta alle tribune va all'attacco della rivale, la quale replica con una frazione in 14,5. Dudu Jet in vantaggio, Dumane Dasti sempre alla corda, sbaglia Django S, Dalia Dino protesa al largo con coraggio dal primo metro, Dudu che ha ancora una da gestire nei confronti di Dumane e di Dalia, la retta arrivo per Dudu Jet che cerca la fuga da Dumane Dasti e Dalia Dino viene a centropista, Divina Trio. Dudu Jet completa il percorso di testa in maniera facile, al secondo benissimo Divina Trio, al terzo Dumane Dasti avanti a Dani. 1.15,7 ragguaglio cronometrico, 29,3 la chiusa per il successo di Dudu Jet. Pietro Gubellini, Fausto Barelli e i colori della scuderia Infinity Castadiva. Il successo della femmina da Gugu Gaga, che coglie la sua terza affermazione in 4 corse, condite solo da un secondo posto. Altra prestazione di rilievo per questa targata Toniatti, che con Pietro Gubellini coglie un altro bel successo in percorso di testa. Seconda è Divina Trio, terzo Dumane Dasti.